casi che vanno. Allora, io vorrei un po' capire, perché ci hanno scritto diversi telespettatori e colgo l'occasione e dopo riprendiamo il tema lavoro. Formule contrattuali esistenti, quindi relativamente all'occupazione eccetera. Adesso si è toccato in passato tutto praticamente, quindi a discapito di molti diritti acquisiti dai lavoratori, lo statuto che è stato un po' ripreso, rimaneggiato, adesso le nuove assunzioni a tempo indeterminato che non danno più nessuna garanzia, il tutto per favorire una maggiore assunzione di persone. Vi risulta che ci siano state maggiori assunzioni? Poi il discorso della riforma di Renzi che aveva attuato, quindi per i giovani, è servita a qualcosa o non è servita a niente? Poi andremo ai voucher, l'ultimo provvedimento che è stato preso, su che cosa dovrebbero prendere e sostituirsi, è sufficiente il sistema esistente? Noi abbiamo diverse mail che sono arrivate anche da operatori del settore, per esempio turismo, in questo periodo di diversi ponti, che lamentavano un po' una problematica anche in prospettiva da avere persone da assumere eccetera. Che cosa ne pensate? Cominciamo con Paolo Righetti, poi con lei, insomma, di questa questione qui. Ma dal punto di vista del rapporto investimento-risultato, se il riferimento era agli sgravi contributivi per le assunzioni a tempo indeterminato, tra virgolette, perché poi erano col Job Act, per cui a tutele crescenti solamente nella monetizzazione del licenziamento. Però come avevamo rilevato ha portato nel 2015 a una crescita dovuta dal punto di vista sanzionale delle assunzioni a tempo indeterminato, dovuto quasi esclusivamente appunto agli sgravi contributivi a cui le aziende potevano accedere. Finito quella partita e quello sgravio, ovviamente si è visto che è risultato. Ma soprattutto la valutazione dal nostro punto di vista non positiva è sul rapporto fra quantità di risorse investite, perché sono stati investiti 18 miliardi complessivamente fra sgravi contributivi e dopo interventi a favore delle imprese, e il risultato finale. Noi diciamo che se quelle risorse venivano indirizzate verso quello che richiamavo prima, investimenti pubblici che facessero da volano per le infrastrutture, per la messa in sicurezza del territorio, probabilmente avrebbero determinato una condizione più strutturale in termini di crescita occupazionale. Quindi questo è un capitolo, affrontiamolo per voi. Tanto questo, chiedo anche a lei come la vede da questo punto di vista. Quindi il primo è stato un po' il Job Act, quindi queste cose qui. Che andiamo per capitolo, se no creiamo un po' confusione in chi ci ascolta. Ha sicuramente cambiato delle regole, ma a mio parere è un qualcosa di molto più ampio che ha anche portato ordine in alcune dinamiche. Al tempo stesso ha anche aperto alcune opportunità. Perché io penso che il problema dei giovani oggi è quello anche, forse lo stesso degli anziani oggi, cioè quando uno perde lavoro a 50 anni o 55, qual è il suo problema? È ritornare nel mondo del lavoro, perché sennò l'alternativa diventa restare lì in attesa finché non arriva la pensione. Vuol dire restare ad aspettare 12 anni, 15 anni, potersi arrangiare con dei lavoretti magari spesso e volentieri in nero, temere per la fine del periodo di disoccupazione e dopo non avere altra alternativa. Ma la domanda è, ma in quel periodo lì, in che modo qualcuno ti ha dato una mano a riorganizzarti, a riqualificarti, a rimetterti ancora dentro nel circuito? E queste si chiamano politiche attive. Nel sistema della riforma fatta, tutta la parte che attiene al riordino delle politiche attive, quindi a quelle opportunità di riqualificare, adesso sta partendo l'assegno di ricollocazione, che è non tanto un contributo alla persona quanto un aiuto alla persona a portare una dote a quell'azienda che eventualmente o agenzia per il lavoro che farà intermediazione o uffici per l'impiego lo aiuteranno a riqualificarsi, no? Quindi vuol dire un qualcosa che fuori dal luogo di lavoro mi aiuti nel mondo del lavoro. Questo era quello che mancava. Il Jobs Act ha creato le condizioni per anche sopperire a questo tipo di esigenza, è che purtroppo non ci sono ancora le risorse sufficienti per poter, come si dice, esaudire questo tipo di esigenza. Allora su questo a mio parere è un elemento positivo un po' di tutta quella che è stata la dinamica di riforma fatta. Non mi fermo all'articolo 18, non mi fermo a altre dinamiche, però dico, bene, gli sgravi contributivi non hanno sortito l'effetto sperato perché
non è partito, diciamo, non è stata incendiata la bomba dove tutto quanto si è partito e ha creato il rovesciamento completo del sistema. È stato, diciamo, un qualcosa che si è acceso dopo, purtroppo si è spento, lo vediamo nei dati occupazionali, differenza 2016 e 2015, è sul tempo indeterminato. Però ha creato anche altre condizioni, adesso però bisogna completarla, perché sennò è rimasta l'ennesima riforma che anche quella ha cambiato qualcosa nel mercato del lavoro senza però portare l'esigenza di eventuale proprio rovesciamento del modello del sistema del lavoro, che è un qualcosa di più. Noi dobbiamo aiutare le persone non solo a difendersi nel luogo di lavoro, ma essere in grado di essere difesi nel mondo dei lavori, che è quella, se io vado fuori da un'azienda, a me serve qualcuno che mi aiuti a trovare un'altra azienda, e non può essere il parroco, il sindacalista di turno se riuscirà, oppure il sindaco di qualche comune che comunque ne aiuta uno e non ne aiuta 100. 100 sono quelli che hanno bisogno. Assolutamente, quindi questo è un dato di fatto purtroppo, quindi di collegamento tra domanda e offerta che resta sempre alquanto latente. C'era poi la questione dei contrattuali, cioè i modelli contrattuali esistenti danno delle garanzie, il fatto che si sia ripreso in considerazione il discorso dei voucher, quindi non ci siano più. Devono essere sostituiti con altri modelli contrattuali oppure ce ne sono già abbastanza e va bene così? Noi pensiamo che l'iniziativa che abbiamo messo in campo con i quesiti referendari, che ha avuto un esito positivo, abbia contribuito a un'inversione di tendenza, a ridurre il livello di precarietà complessivo che caratterizza il mondo del lavoro e i rapporti di lavoro e a ripensare per il futuro a una condizione che per tutti dia maggiori garanzie e maggiori tutele. Non a caso il 6 maggio faremo una manifestazione nazionale sabato prossimo a Roma, da una parte per festeggiare un po' l'esito importante a cui hanno contribuito milioni di persone, di lavoratori raggiunto, ma soprattutto per rilanciare l'iniziativa sulla Carta dei diritti che abbiamo promosso per ridefinire il diritto del lavoro che regola l'insieme dei rapporti di lavoro, quello che veniva richiamato prima, la necessità di dare un corredo di garanzie, di tutele, di sicurezze e anche di diritti a tutti coloro che offrono una propria prestazione lavorativa. Non a caso la Carta dei diritti che abbiamo proposto guarda, alcuni pezzi richiamano anche parti di piattaforme unitarie che abbiamo costruito anche con CISL e UIL, richiamano la necessità appunto di estendere alcuni diritti e alcune garanzie all'intero mondo del lavoro, soprattutto a quella parte che più si è trasformata in questi ultimi anni e che fa parte del mondo della precarietà per come si è diffusa, dal mondo degli appalti al mondo delle cooperative, al mondo delle tante tipologie di rapporti di lavoro precari, ma anche al mondo del parasubordinato, fino anche a chi fa lavoro autonomo, almeno chi fa lavoro autonomo in monocommittenza, cioè tutti coloro che danno una propria prestazione lavorativa devono avere un corredo di garanzie, diritti e tutele sul lavoro e sul piano sociale. Che allo stato attuale non sono ravvisabili, insomma, non ci sono. No, oggi vanno rafforzate a partire dal ripristino, che per noi è un elemento non ideologico ma importante, della condizione di parità nel rapporto di lavoro, dell'articolo 18 e per cui del divieto di licenziamento quando un soggetto terzo, che è un giudice, un tribunale, sancisce che quel licenziamento lì è illegittimo, perché non è il fatto in sé ma è tutto quello che determina nel rapporto fra lavoro dipendente, fra lavoratore e impresa. Quindi rimettere in discussione questo aspetto. Nella Carta dei diritti c'è anche la riproposizione del ripristino, insomma, dell'articolo 18, ovviamente con quegli elementi e con quelle caratteristiche. Questo è quanto pensa la CGIL oppure condividete anche voi della CISL? Quindi un po' la stessa domanda che avevo fatto al collega. È una scelta a mio parere di strategia in questo caso qua, ma non legata alle posizioni di convenienza, legata a quali sono gli aspetti che secondo noi nel mondo del lavoro mancano. Purtroppo in questi anni di persone dal mondo del lavoro ne sono uscite a milioni e non sono usciti con l'articolo 18 o senza articolo 18, sono usciti perché le crisi d'aziende non hanno più permesso alle persone di stare dentro
e quando si sono trovati fuori hanno avuto i disagi che hanno avuto. Per quello che per noi è opportuno oggi creare delle condizioni che vengano protette le persone nella riqualificazione, nella formazione continua, cioè gli aspetti che per noi mancano all'interno del mondo del lavoro sono questi, cioè sono quelli che rendono più interattiva la persona nel mercato del lavoro, più in grado di proteggersi. Quello che, ecco, rifacciamoci un po' i dati vostri. Hanno bisogno di figure professionali o no? E qui mi collego a un tema più importante, cioè ad esempio abbiamo questo caso di grandissimi numeri di prossimissima manovalanza, tra virgolette, cioè persone non qualificate, non preparate, che sono questi stranieri immigrati che arrivano al nostro territorio. Sono mantenuti da noi fino a un certo punto, poi ci sarà una scadenza e questi si spera che poi possano avere un inserimento opportuno, perché sennò ai noi andranno i margini della società, creiamo una nuova India, insomma, diventa tragica, che l'India adesso anzi in realtà sta crescendo come non so cosa, per cui persone che non occupate possono andare a finire anche nel discorso della malavita e così via. Quindi di queste figure professionali di base ce n'è bisogno ora come ora nelle nostre aziende? Perché negli anni passati ce n'era bisogno, veramente c'era una grossissima necessità, ma allo stato attuale bisogna capire. Oggi per quello se dico, vuoi competere sul mercato internazionale puoi competere soltanto sulla qualità. Noi in Italia non abbiamo neanche la possibilità di competere sul basso prezzo. Perché? Perché i costi che vanno a corredo dell'attività sono alti. Prima dicevamo la tassazione, dicevamo l'energia e quant'altro. Quindi per forza dobbiamo competere sulla qualità. Competere sulla qualità è esattamente l'alternativa della bassa manovalanza. Però non è che se io oggi, fino a ieri avevo bisogno di un manovale e oggi invece ho bisogno di una persona più qualificata, devo dimenticarmi del manovale per andare a cercare la persona più qualificata. Devo avere un sistema all'interno dell'azienda e a corredo, quindi all'esterno dell'azienda, che permetta anche di comprendere. Qua un ruolo importante ce l'hanno le associazioni, ce l'ha la bilateralità, ce l'ha il sindacato, di permettere di comprendere, siccome non è d'emblée che io cambio da attività basso qualificata ad attività alto qualificata, ma è una cosa graduale. Io devo comprendere l'azienda, questa mia gradualità ed esigenza, e devo trovare attorno un mondo che sia in grado di cogliere quelle che sono le mie esigenze, dalle associazioni a coloro che mi fanno consulenza, e noi dobbiamo avere fuori anche un mondo che permetta alle persone di riqualificarsi, se no pensiamo alle aziende e alla loro esigenza di stare sul mercato e non pensiamo ai lavoratori e alla loro esigenza di stare nell'azienda o nel mercato del lavoro. Allora quelli poco qualificati saranno sempre poco qualificati e quelli altamente qualificati ci vanno all'estero. C'è qualcosa che stride qua, no? Infatti, o trasformiamo le aziende oppure possiamo decidere invece di fare l'uno o l'altro. Faccio l'uno e l'altro, trasformo le aziende e i lavoratori. Bel lavoro questo. Allora andiamo in pubblicità, poi ritorniamo. Torniamo tra poco.